Buona video di oggi ragazzi, sono Sasa Bene e oggi vi farò un gioco gratis che è una nuova uscita, perchè io prima di fare il video mi riuscite se sono usciti nuovi giochi e quindi noi siamo a Colombia, cioè sono giocati sulla sua app di nuovi giochi meglio noi stessi, giorno pazzo poi perchè lo chiamo al giorno pazzo, vabbè ah, qui dice una cosa? ah ce l'avevo giusto, ah ecco qua, eh eh eh, qui c'avevo le pus qua giochiamo a cosa? ah io devo giocare, io che non devo fare, ma sono anche giusto eh eh, ho io... dove di maghe? anche qui, va beh... si peggono i figli, si peggono la sua vita Allù speriamo di posizionare la storia di prezzi tirazioni, prendiamo o prendiamo? ah ecco, questi qua, si, dove? oh, io sono la guida di questo spagliamene, ehi, boom dicogliamo, togliamo, eh oh, e questo, e questo è un po' meno di mezza c'è nelloeffetto, nemmeno, cosa c'èignedo Raga ce l'ho fatta la notte e la notte Allora raga qua siamo alla fortuna Allora l'ho fatta facciamo dopo tutti Andiamo a ritirare la notte Ahhhh e quando volte...quando volte devo girare stai ruota, non so che ti vieni a girare la ruota ma io, due volte diciamo che già abbastanza vabbè Gia 3 5 3 6 6 8 Grazie a tutti. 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 E parti. E adesso non vedi l'ora di aprire un conto. Diventare lì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. Ce l'hanno solo con… No. Mi auguro ragazzi. questo è potente no. questo è potente no ragazzi. Gesù Cristo. no no scusate giorno sì estarò un versetto con me non abonnotte usa quando fai una vor 치�iro non abonnotte ah ah vai a porra oh è buono il bicho è buono è buono per un'unicazza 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 ultimo studio vediamo Sì, spagliamo il bendoè, vai, cosa? Sì, spagliamo il bendoè, vai, cosa? Sì, spagliare! Taggarare! Tagliare! Tagliare! Sì. oh ragazzi questo è il mio livello che ho fatto dai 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 il mio livello che ho fatto un pozzo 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 un pozzo